Ehi sceriffo, hai sbagliato tutto, hai permesso il rientro delle quattro carogne a malo passo. Vogliono mandarti all'inferno. Chi suona col carione? Mio Dio! C'è un biglietto, perdonatemi per il gesto che ho fatto, volevo vendicarmi del bandito Parker. Io sono i diavoli! Hobbes, mi vogliono tutti! Non permettiamo ad altre bande di essere il terrore della popolazione. Diamo un cambiamento finché si amore. Oddio! La vostra voce la porterò dentro fino alla morte. Allora muore. La banda dei cappuccini usa un travestimento del vostro ordine cappuccino. Come va? Buston City ha bisogno del nostro e del vostro aiuto. Buston City ha bisogno del nostro e del vostro nell'Ostitolo. La zona dei finché si amore. Cosa penso? Bisogna del nostro e del vostro amore. Cosa penso? Grazie a tutti.